chi dimora? Il conte Meserone. Susanna, tu mi sembri agitata e confusa. Signor, io chiedo scusa, ma se mai mi sono presa, per carità, partirne. Un momento e ti lascio. Odi. Non odo nulla. Due parole. Tu sai che ambasciatore a Londra il re mi dichiarò di condur me co Figaro destinai. Signor, se osassi. Parla, parla, mia cara. E con quel dritto ch'oggi prendi su me, finché tu vivi, chiedi, imponi, prescrivi. Lasciatemi, signor, dritti non prendo, non è vano, ne intendo. Oh, infelice. Ah, no, Susanna, io ti vo far felice. Tu ben sai quanto io t'amo, a te Basilio tutto già disse. Or senti, se per pochi momenti meco in giardin sull'imbrunir del giorno, ah, per questo favore io pagherei. È uscito poco fa. Chi parla? Odei! Esci, e lo non entri. Io vi lascio qui solo. La madama in sala, vado a cercarlo. Qui dietro mi porrò. Non mi cellate. Taci e cerca che parta. E me, che fate? Susanna, il ciel vi salvi. Avreste a caso veduto il conte? E cosa deve farmi quel conte? Animo, uscite! Aspettate, sentite, Figaro di lui cerca. Uccelli! E cerca che dopo voi più l'odia. Veggiam come mi serve. Io non ho mai nell'amore sentito c'uno c'ama la moglie odi il marito. Per dir che il conte va. Sortitevi, il ministro della tua esprima forza. Io non adduco della vostra morale. Del conte, del suo amore. Non c'è alcun male, a ciascuno i suoi gusti. Io mi credea che preferir dovreste per amante, come fan tutte quante, un signor liberal, prudente e saggio. A un giovinastro, a un faggio. Ah, Cherubino. A Cherubino, a Cherubin d'amore, oggi sul far del giorno passeggiava qui intorno per entrare. Un maligno, un impostore in questa. È un maligno con voi che ha gli occhi in testa. E quella canzonetta, ditemi in confidenza, io sono amico ed altrui nulla dico. E per voi, per madama. Che diavolo gli ha detto? A proposito, figlia, istruitelo meglio. Egli la guarda a tavolo sì spesso e con tal immodestia che se il conte s'accorge che sul tal punto, sapete, egli è una bestia. Scellerato! E perché andate voi tra i menzoni spargendo? Io, che giustizia, quel che compro io vendo. A quel che tutti dicono, io non ci aggiungo un pelo. Come? Che dicono tutti? Oh, bella! Oh, cielo! Cosa sento? Tosto andate e scacciate il seduttor. Tosto andate e scacciate il seduttor. Mi schino, mi schino, sono.
ad me sorriso ancor. Cugina, l'uscio ier trovai rinchiuso, picchio, m'apre Barbarina paurosa fuor dell'uso. Io dal muso insospettito guardo, cerco in ogni sito, e dal zanno pian pianino il tappeto al tavolino fedo il baggio. Cosa veggio? A crude stai? A me ancora? Onestissima signora, a caterno di me or capisco come va. Giusti dei che mai sarà così fa tutto questo dici non c'è alcuna volta onestissima così fa tutto questo Basilio, in traccia tosto di Figaro volate, io vo che veda. Ed io che sento, andate! Restate! Che baldanza! E quale scusa se la cova è evidente? Non ha duopo di scusa un innocente. Ma costui quando venne? Io gli rammego quando vuoi quei giungeste, e mi chiedei ad impegnare la padrona in carcere e grazia. Il vostro arrivo un scompiglio lo pose, ed allora quel loco si nascose. Ma se io stesso m'assisi quando in camera entrai. E dall'ora di dietro io mi celai. E quando io là mi posi. Allora io pian mi volsi e qui m'ascosi. O cielo, dunque ha sentito quello che io gli dicevo. Feci per non sentir quanto potevo. Oh perfidia! Frenatevi, vien gente! E voi restate qui, piccio serpente! Che novità? Non fu mai vostra usanza di rinchiudervi in stanza. È vero, ma io stava qui mettendo. Via mettendo. Certe robe. Era me con la Susanna che in sua camera è andata. Ad ogni modo voi non siete tranquilla. Guardate questo foglio. Nomi! E il foglio che Figaro le scrisse? Cos'è codesto strepito? In gabinetto qualche cosa è caduta? Io non intese niente. Convien che abbiate i gran pensieri in mente. Di che? L'ave qualcuno! Chi volete che sia? Lo chiedo a voi, io vengo in questo punto. Ma sì, Susanna, appunto. Che passo? Mi diceste alla sua stanza? Alla sua stanza? O qui non vede bene? Susanna, e donde viene che siete sì turbata? Per la mia cameriera. Io non so nulla, ma turbata senz'altro. Ma questa serva più che ne turba me!
adesso. È vero, e lo vedrete adesso. Susanna, vi sortite? Sortite, io così ho. Ma se non è sortite, sortite da l'anno, sortite da l'anno. E chi vi è qualcosa? Senza chiavi, ehi gente! Come? Vorresti arrebentare io non amo l'odore? È vero, io sbaglio. Posso senza rumore, senza scandalo alcun di nostra gente, andare io stesso a prendere l'occorrente. Attendete pur qui, ma perché in tutto sia il mio dubbio distrutto, anche le porte io prima chiuderò. Voi la condiscendenza di venir meco avrete. Madama, eccovi il braccio. Andiamo. Andiamo. Susanna starà qui finché torniamo. Son cerradas.
puoi aprire voi stessa, odeggio! Ahimè, fermate! E ascoltatemi un poco! Mi credete capaci di mancare al dovere? Come vi piace! Entro quel gabinetto, chi fece chiuso vetro? Sì, lo vedrete! Ma uditemi tranquillo! Non è dunque Susanna? No! Ma invece un oggetto che ragioni sospetto non ne deve lasciare. Per questa sera una burla innocente di farsi disponeva ed io vi giuro che l'onor non ne sta. Chi è dunque, dite? L'ucciderò. Sentite! Ma non ho cor. Parlate! È un fanciullo. Un fanciullo? Sì. Che era mio. E mi farà il destino ritrovare questo paggio in ogni luogo. Come? Non è partito? Scellerati! Ecco i dubbi spiegati, ecco l'imbroglio, ecco il raggiro, onde m'avverte il foglio! Esce ormai garzon malato, sciagurato d'un tornar. Ma signor, quel furò, per lui fammi contare. E non porvi ancora usate. Non sentite. Via parlate. Non sentite. Via parlate. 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 Giuro, giuro, mi sospetto. E lo stato in che trovate? Sciolto il collo, nudo il petto. Sciolto il collo, nudo il petto, seguitate! Il femminile spalle! Ma comprendo indegna moglie, mi fo tosto offendi. Torto quel trasporto! Ma comprendo indegna moglie, mi fo tosto offendi, car! Torto quel trasporto! Ma comprendo indegna moglie, mi fo tosto offendi, car! Niente! Va, lontano gli occhi miei, un infino adempi a sé, e mi cerchi di parar, e mi cerchi di parar. Non l'ascolto! Non l'ascolto! Non sono rea!
Girate,
Hai già vinta la causa? Cosa sento? In qual laccio io cadea? Perfidi, io voglio di tal modo punirvi. A piacer mio la sentenza sarà. Ma se pagasse la vecchia pretendente, pagarla? In qual maniera? E poi Feantone, che è un incognito Figaro ricusa di dare una nipote in matrimonio. Coltivando l'orgoglio di questo mentecatto, tutto giovan raggiro, il colpo è fatto. Jubilar mi fa, e jubilar mi fa, e jubilar mi fa.